Rieccoci, primo se te pare, c'è appuntamento al mercoledì, gruppo TV7, vi ricordo siamo in diretta che sulla pagina Facebook. La mia assistente, i miei giornalisti mi hanno portato una notizia che è arrivata ora tramite il telefonino, ovviamente, che è una lettera, se riesco a farli funzionare, una lettera che l'ex sindaco di Padova, Bitonci, ha mandato e dice Giordani fuori legge, fazioso, intervenga il prefetto. E poi dice, virgolettato, il sindaco Giordani per meri motivi ideologici non rispetta le leggi dello Stato e decide di disubbidire al decreto sicurezza a scapito di tutti i padovani. E chiediamo l'intervento del prefetto che un commissario sappia ristabilire la legalità a Padova. Il virgolettato democratico Giordani prima ha pensato bene di cancellare tutti i miei regolamenti e le ordinanze sulla sicurezza e sul degrado urbano, lasciando così che la situazione a Padova peggiorasse a vista d'occhio e ora diventa fuori legge per appagare il suo ego politico. Questa non è buona politica, ma solo il gioco fazioso di un sindaco, ostaggio dell'estrema sinistra e dei centri sociali che sostengono la sua maggioranza. Lo dichiara il sottosegretario al MEF Massimo Bitonci, ex sindaco di Padova. Era doveroso, è arrivata pochi minuti fa, era doveroso, visto che abbiamo il sindaco ospite, leggerla se vuole controbattere il sindaco. Tanto non sono fazioso, forse Bitonci è fazioso, io non sono fazioso. Ho spiegato chiaramente, la legge non è fatta bene. Ha dei buchi, qualcuno la faccia bene. Quando l'ha fatta bene io la rispetto, sono per rispettare le leggi. Primo. Secondo, la sicurezza è aumentata a Padova, non è diminuita. Forse ha cattivi ricordi, tutte le cose sono state modificate in meglio. La sicurezza è aumentata, la gente alla cella basta parlarci, è contenta, soddisfatta. In tutta la città. Chiaramente io non faccio discorsi di Lega, non Lega, a me interessa Padova e basta. Io sono soddisfatto. A me dispiace che queste cose le mettono sempre in politica con la logica sempre di fare qualsiasi cosa politica, non solo lui ma tanti altri. A loro in generale non interessa la città di Padova, interessa fare azione politica. Ogni tanto mi dico, devo fare il mio lavoro, faccio il loro lavoro, a me non interessa il lavoro che fanno, a me interessa Padova. Certo, bene, chiarito anche questa in diretta. Andiamo in onda un po' prima, registriamo un po' prima, tanto per ricordare i nostri telespettatori delle 21, quindi siamo quasi in diretta. Dalla prossima il sindaco verrà a trovarci in diretta, quindi avremo la possibilità anche di avere le telefonate delle persone da casa, tanto per essere coerenti e corretti con i nostri telespettatori. Senta, un altro argomento che è uscito in questi giorni sono i prateatici e qui le faccio una domanda. Gente lavora, ovviamente le belle arti, per me sono anche un attimino sta belle arti, le dico così da giornalista, vuole proibire di mettere le coperture o gli ombrelloni in mezzo alle piazze, ma se sono vicine alla parte muraria, quindi vuole impedire da un mio modesto punto di vista a questi locali di lavorare e di far lavorare la gente. È una mia impressione, sindaco, o è così perché per la burocrazia qui in Italia e qui a Padova è così? Non è burocrazia. Allora, la sovrintendenza, Padova è una città d'arte, di conseguenza qualsiasi cosa venga fatta a Padova deve essere fatta in accordo con la sovrintendenza. Io sono contro la città museo, nel senso non si può fare nulla, la città deve essere viva, deve essere frizzante, deve lavorare. Io penso che, io spero in prossima settimana incontrarmi con la sovrintendenza e alla fine trovare un accordo logico con loro. Certamente Padova deve lavorare, per cui bisognerà trovare un equilibrio tra quello che chiede la sovrintendenza e quello che vogliono fare i baristi piuttosto che i ristoratori, ma alla fine troveremo l'accordo. Sono abbastanza tranquillo perché la sovrintendenza sono persone intelligenti, dobbiamo pensare anche a chi lavora, c'è il rischio che chiuda qualche ristorante, qualche pizzeria, non voglio nemmeno pensare, troveremo dei sistemi. Io sono convinto che alla fine dialogando il sistema si trova sempre. Anche se magari per chi abita in centro non dormire la notte dà fastidio, insomma, perché d'estate con i rumori... Io ricordo solo una cosa, che noi abbiamo la fortuna di avere 60.000 studenti. Se non avessimo 60.000 studenti universitari e 40.000 medi superiori, abbiamo una grande fortuna di avere questa risorsa, sia sotto l'aspetto culturale, informatico, sotto tutti gli aspetti. È chiaro che i ragazzi la vivono diversa
da me e da lei. La sera lei va a letto alle 9:30, 10, i ragazzi vanno a letto a mezzanotte. C'è poco di dà del vecchio, insomma. Alla fine bisogna essere un po' tolleranti. È giusto che la gente debba riposare, che sia chiaro. Dopo mezzanotte a Padova non si può fare musica, non si può. Però la gente protesta anche perché sente il vocio. Ma se è su una via, però mi scusi Sindaco, se lei abita su una via non larga nelle vie che sono aderenti alle piazze e chiude il locale alle 11, smettono a mezzanotte. A mezzanotte, chiudono a mezzanotte, questi si mettono a chiacchierare d'estate fuori fino alle 2 di notte. E cosa lei posso capisce fare? Lei non può fare nulla. Posso solo mandare pattuglie e polizia locale e invitare i cittadini a comportarsi. Però io che dormo, che ho la camera sopra, capisce anche lei che... Lo so, però stanno chiacchierando, stanno parlando. Ma se chiacchiera tra una birra e l'altra, le urla, poi arrivano le urla. Io faccio altro che invitare la polizia locale in continuazione. Io ricordo che dopo la trasmissione sportiva con lei lo conoscerà, Andrea D'Amico, eravamo in un locale, eravamo fuori all'1:30 di notte d'inverno e stavamo chiacchierando e ci è arrivata una secchia d'acqua, cioè d'inverno, quindi però voglio dire, capisco anche quelli che vogliono dormire, capisco anche i ragazzi che vogliono... Certamente, però bisogna trovare anche qua un equilibrio, non può assoluto silenzio, non può essere città morta, cioè dobbiamo trovare una via di mezzo. Fino a mezzanotte. Noi abbiamo chiuso musica, dopo mezzanotte non si può più fare, deve essere musica soffusa all'interno del locale, non deve disturbare nessuno. Dopo, non posso vietare che parlino. No, la cosa più importante però era i plati attici, perché la gente va al lavoro ripeto, troveremo un accordo con la sovrintendenza, non ho ombra di dubbio. Io sono sicuro che lei lo troverà. No, io tutti quanti insieme, non è che faccia, deve esserci, non voglio che ci sia il concetto che io faccio. Però io come con gli assessori, con i miei tecnici, con tutti quanti, noi facciamo siamo una squadra, lavoriamo insieme, non sono io. Quando io dico a lei in questa trasmissione è chiaro che intendo l'amministrazione. Per la gente voglio che capisca bene. Ogni volta lei e gli assessori. Ma anche i tecnici, i funzionari, tutto lo staff mio mi dà una mano importante. Sono d'accordissimo su questo. Un altro tema importante che lei è molto preoccupato in tal senso è appunto la droga, quelli che si drogano, quelli che smerciano droga, i push e tutto il via discorrendo. Ecco, com'è la situazione? I giardini dell'Arena, ci sono molte persone private che cercano di darle una mano sotto questo senso. Ecco, com'è la situazione? La situazione purtroppo ci sono molti pusher a Padova, onestamente, è una grossa mia preoccupazione. Ci sono tanti pusher, vuol dire che sono tanti clienti. Ma è normale questo? No, non è normale. Sono molti clienti, per quello sono molti pusher, purtroppo. Noi stiamo facendo di tutto per evitare questo fenomeno. Non è facile, mi sto rivolgendo al prefetto, questore, magistratura, finanza, tutti quanti stiamo lavorando tutti assieme per migliorare la situazione. Adesso nel caso dei giardini dell'Arena cosa faremo? Tra pochi giorni un'azienda ha vinto un bando, saranno animati da iniziative. Però ho visto anche l'anno scorso cosa è successo, noi facciamo iniziative nel giardino dell'Arena, si spostano al Piove, facciamo qualcosa al Piove, si spostano a San Borromagno, facciamo a San Borromagno, si spostano da parte. È un problema, questo è un problema, che è di difficile soluzione. Oggi le normative, se vengono arrestati con prodotto, al massimo restano in prigione un giorno o due. Se sono senza prodotto, quasi sempre, non si può fare nulla. Siamo veramente inermi. Non sto dicendo che mi arrendo a queste cose, stiamo facendo di tutto sotto l'aspetto vigilanza. Abbiamo comprato i cani antidroga, facciamo tutti i tipi di servizi possibili, animazione nei quartieri, illuminazione tipo Arcella, pulizia, perché anche la pulizia aiuta la sicurezza, comitati di quartiere per vigilanza. Stiamo facendo tutto, però è una cosa che facciamo fatica a risolvere in maniera totale perché c'è un problema, c'è chi consuma. Questo è il problema. Sì, però ci sono anche pusher che vanno davanti alle scuole di chi non consuma e iniziano a farli consumare. È drammatico, noi facciamo anche con l'US, perché è vero che c'è gente che consuma, ma con l'US facciamo anche educazione e con la PL facciamo anche educazione nelle scuole, cerchiamo di parlare con gli studenti, cerchiamo di far capire queste cose. Non è facile, è una preoccupazione però che ho, anche perché ho nipoti, per cui è una grande preoccupazione.
Certo, e speriamo E che forse è la riesca. più grossa preoccupazione che ho. Va bene, allora andiamo a vedere invece il servizio di Elisabetta Corazza, che include 4 grandi opere che si dovrebbero fare a Padova, 2 sono già a un buon punto, altre 2 devono ancora iniziare. Vediamo il servizio. La città di Padova sta cambiando aspetto tra grandi opere in cantiere o comunque in avanzato stato di progettazione. Sarà pronto per il 2021 il centro congressi, la cui realizzazione all'interno del quartiere fieristico procede a ritmi spediti, tanto che si è già raggiunto il tetto. Sarà un edificio di 8 piani che si sviluppa su 100 metri di lunghezza, con il Competence Center che aprirà a settembre nel padiglione 7, che si collegherà con l'hub dell'innovazione. L'opera è in corso di realizzazione ed è destinata a cambiare il volto dell'intero polo fieristico, che oltre all'attività espositiva ospiterà quindi il Competence Center, la nuova scuola di ingegneria dell'università, nonché l'attività congressuale. Se ci si sposta in Prato della Valle, risalta come sia a buon punto anche la sistemazione del frontone di Piazza Rabin. Dopo 18 mesi di lavori, le velature che ne nascondono la facciata stanno sparendo, consentendo di ammirare la struttura del monumento, che sarà presto restituito alla città per ospitare una banca, un supermercato, un bar e ristorante che metterà a disposizione dei clienti le terrazze panoramiche. È invece questione di poco tempo e potranno essere affidati lavori che porteranno alla trasformazione di Piazzale Boschetti in Parco Tito Livio, con la conseguente sistemazione delle palazzine Liberty, su cui insiste il vincolo della soprintendenza, ente che si sta prendendo del tempo anche per autorizzare la riqualificazione della cattedrale d'Avanzo di Corso Australia, su cui è previsto l'investimento del colosso francese del bricolage Leroy Merlin. Comune e sovrintendenza stanno definendo alcuni particolari riguardanti anche questo progetto, ovvero i parcheggi e le luci, che si intendono rimodulare in funzione del progetto originale così come fu disegnato da D'Avanzo. Sì, ho sentito molte cose, aggiungiamoci anche l'ospedale, che è un'altra opera che tra poco inizierà a vedere i frutti. Molte cose, abbiamo visto il centro congressi che è già a un buon punto, è uscita un po' la polemica, chi ha detto che ci rimette, chi ha detto che non ci rimette il centro congressi, non so se l'ha letta lei Revier nei giornali la settimana scorsa, però è un'opera importante per quanto riguarda Padova ed è a un buon punto. Piazza Rabbi con il parcheggio molto bello tra l'altro dietro, è a un buon punto anche quello lì. Le 2 che mancano, una è il mio sogno, Piazzale Boschetti, sai che prima o poi... Piazzale Boschetti cominciamo a gennaio a fare i lavori. Potremmo anche iniziare prima, c'è il periodo natalizio per cui ci mancherebbero parcheggi, per cui iniziamo a gennaio con i lavori. Per quanto riguarda Leroy Merlin non c'è nessunissimo problema, l'azienda Leroy Merlin stanno avanti in maniera autonoma a fare tutte le pratiche burocratiche. Io spero che a fine anno, inizio primavera, cominciano i lavori, dovranno essere anche rapidi, penso 7-8 mesi, un anno, per cui non c'è assolutamente nessun problema. Poi c'era... abbiamo tutte e 4, abbiamo detto era Piazza Rabbi. Io mi auguro che anche la Plandina, ho in testa che settembre-ottobre possiamo riuscire a demolire via Anelli e consegnare, fare il cambio col demanio per quanto riguarda Ho avuto la un gran proprietà. successo la Plandina, vabbè che è gratis, quindi ovviamente... Ma devo dire che adesso è gratis, ma dopo sarà a pagamento. Sì, però comunque ha avuto un gran successo. No, ovviamente sì. Perché poi con Corso Milano rimessa a nuovo, insomma diventerà anche... Abbiamo avuto anche un pizzico di fortuna perché ho trovato un questore collaborativo, un demanio eccezionale, tutta una serie di facoltà positive. merito anche suo, perché tutti non le danno il merito, avrà qualche qualità anche lei, nonostante magari qualcuno non gliela riconosca, però qualche merito l'avrà. È importante fare cose. A me trovare, adesso finirei il percorso Agenda 21, sentiremo in conclusione loro le proposte, perché alla fine chi decide è la Giunta e il Consiglio, che sia chiaro. Fanno giustamente delle proposte, valuteremo le proposte e faremo qualcosa di importante. Io spero che già il prossimo anno cominciamo a mettere in mano a queste cose. Certo. Come il fatto di stare 6-7 anni di mano a fare una nuova questura in via Anelli, sono tutte cose che a me affascinano. È bello fare qualcosa per Anche chiudere Piazza Insurrezione, che a lei piace moltissimo. A me piace moltissimo, però voglio ricordare, se no non voglio spaventare la gente.
Ho detto che lo faremo entro il fine mandato, non domani, ci vorrà 2 anni, 3 anni, però lo faccio perché lo faccio. Una volta mi piace quando è venuto la prima volta qui diceva subito, invece adesso prendo un po' di tempo. Devo prendere un po' di tempo. No, attenzione, devo prendere un po' di tempo perché un po' alla volta sto entrando nella logica anche dell'operatività, sto cominciando a capire tante cose, mi sto formando, anche se non Andiamo in pubblicità, a tra un poco. po' alla volta, un po' alla volta. A tra Sto poco. crescendo un po' alla volta, A tra lentamente, poco. cresco molto A tra lentamente. A tra poco.